Attivano il lane bot, il wallhack Ma uno scappa col camion Ma Ma ho capito dove va il Ma capo oro Ho capito dove va il basticone Hai capito lui dove va Ho capito dove va No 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 Vado alla cassa Poi torna Capito lui Bravo Questa è la capo oro Tattico Splash Eh agente Dove Se ci passi Vieni Vincicavo di dare le vita Sono qua sotto Sono qua sotto Lo so Fatto uno Però è white Cazzo senza materiale Aspetta che copro Tanto ora tornano quegli altri Esatto Fanno i teamer Esatto Guarda C'entro ho detto Arrivano tutti Ma cristo Vedo solo i corpi bomba Guarda lì Guarda lì Ma dai che fa schifo Da me Fatto Ah sta scappando il suo duo Gli strumenti sta scappando E non c'è il duo Ma dovevi trovare i cildini prima No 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 E lì dice se non hanno fatto Eh Tutto nei barili Ma il suo mate sta scappando ma Sì è scappato Io prendo la taglia da slow Da me se vuoi venire ci sono i barili È la taglia È la taglia Vuoi venire da me ma li faccio da sole i barili Fa di te Fa di te Ok Ora i cildini sono full praticamente Io non ho pure di shield Altre splash Fatto E' ucciso Si è il target Dov'è che ero? A finire F*** F*** Ma dov'è? Eeeh lì Non dice che non avevo niente Come balla From bottom Oh man Oh man Ok All right. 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 Okay. All right. All right. All right. All right. All right. All right. Yeah. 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 All right. Nice.